napoli magica venite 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 napoli è un magico che è proprio la città ramaggia grazie a voi ciao rosa bacio e pallamalle e pallamalle e pallamalle pallamalle rossi non ripeto napoli ha tanto da raccontare misteri tragedie amore ma secondo voi perché napoli è magico? è perché sei luce è magico grazie questa è una magia grazie a tutti